Dal Gazzettino del 29 gennaio 2013. Esponenti dell''ndrangheta calabrese, appartenenti alle cosche ionico-reggine dei Nitra, Strangio e Morabito, si sarebbero infiltrati anche in Veneto, tra Venezia, Padova e Treviso, per gestire il traffico di droga in collaborazione con la malavita locale e quella lombarda. È questo il preoccupante quadro tratteggiato dall'inchiesta denominata Zefiro, condotta dai carabinieri del ROS e coordinata dalla Procura Antimafia di Venezia, nell'ambito della quale è stata emessa un'ordinanza di custodia cautelare a carico di 18 persone. L'inchiesta, proseguita tra il 2009 e l'inizio del 2011, ha portato alla scoperta di canali di rifornimento di hashish e di cocaina, provenienti da Marocco, Francia e Spagna. Tra i personaggi di spicco finiti in carcere figurano Vincenzo Sorace, Salvatore La Rosa e Pasquale Saracina, legato al capo locale di Milano, Cosimo Barranca. Attraverso intercettazioni telefoniche sono stati individuati un traffico di 2 kg di cocaina e un altro di 200-300 kg di hashish, custoditi in un capannone in zona industriale di Padova, e poi restituiti ai calabresi perché di cattiva qualità. Ciò denota, secondo gli investigatori, che i malavitosi locali non erano subalterni agli 'ndranghetisti, ma in grado di farsi rispettare.